Piccola, dolce, come dormirò. E se ora Nidiola entrasse sui suoi piedi arcuati? Che ha fatto Nidiola, nell'ora sospesa tra l'orario vecchio e il nuovo? A mezzanotte io respinsi la sfera verso le 11 e l'ora ricominciò. Piccola, Ordella, Pentella e Muriella pensano a me che son solo. Adorato Gabri, domani se conosco i sogni ad occhi aperti. Ora sono la mia consolazione. Non ho potuto sporgermi perché avevo freddo e la mia toilette non aveva fatto molti progressi da quando ti avevo scritto perché... Mio amore, grazie del WC, lo studierò. Più tardi verrà il dottore, ma farò tutto il possibile per venire a darti un bacio. Sono tutta tua, mio, tutto mio, la tua piccola Nidiola. Piccola dolce, conosce i sogni ad occhi aperti? Stamani il sole brilla sui vetri, i carri rombano sul ponte dell'Ausa, l'anima vola a un balcone che guarda il canal grande. Ieri mattina passai in motoscafo verso le 11, che era in gran ritardo, ma il balcone era deserto. Che fa Nidiola? Com'è dolce Nidiola, come dormirò. Arrivederci piccola, Gabri tutto. Mio Gabri, sogno di tenerti stretto, stretto, avvinto a me e di baciarti come tu sai e di ricevere le tue carezze. Senti la mia bocca sulla tua. Stamani, quando sei passato, ero felice di vedere quanto la mia presenza alla finestra ti era gradita. Non ho potuto sporgermi perché avevo freddo e la mia toilette non aveva fatto molti progressi da quando ti avevo scritto quelle righe. Ti bacio sulla bocca lungamente, bevendoti dall'alito. Cara piccola Nidiola, il mio letto è stretto come il letto di una cella francescana. Ho dormito profondamente le prime 3 ore, poi mi sono svegliato nel buio e ho riudito il cannone. E anche la piccola mi si è risvegliata nel cuore e mi sembra che mi abbia morso perché ho sentito molto male. Bacio le 2 mani e le 10 dita delle 2 mani. Gabri. Caro Ugo, ho riveduto con indicibile commozione l'amica Olga, la piccola musa delle nostre lontane sere di guerra e di musica. E perché tu non sei venuto? Il tuo Gabriele D'Annunzio. Piccola, vieni, dunque, me l'hai promesso. Vieni, ti prenderò a Desenzano. Gabri. Soffro, mio Gabri. Credo se ti potessi vedere per un'ora sopporterei più facilmente un'altra assenza. Renata dice che sono dimagrita. È il desiderio, la nostalgia di te. Più tardi verrà il dottore, ma farò tutto il possibile per venire a darti un bacio. Starò sempre in casa, dopo la mia visita quotidiana al medico. Amore mio, quanto ti desidero. Quando chiudo gli occhi ti vedo davanti a me, vedo la tua bocca che mi piace tanto e tutto il resto. Ti bacio ovunque. Cara piccola, stanotte ho pensato a San Vidal nell'improvviso risveglio. Le sirene continuano a dare allarmi vani. Per consolare la dormigliosa mando qualche delicatezza. L'acqua brilla. Per quale viaggio potremmo partire? Venturina, si metta la sua parrucca bianca e andiamo sul Brenta, dove ci aspetta una fête galante in una villa su cui stanotte è caduta una bomba carica di cipria. Sempre Gabri. Come Venturina non capisce che questo continuo tormento di follia e questa perpetua incertezza dei sentimenti e dei pensieri mi affaticano e mi tolgono ogni energia. Venturina dichiara che non si può mutare e persiste nell'irragionevolezza più ottusa e fa male a se stessa e a me. L'anima infantile di Venturina sarà consolata da un altro giocattolo, con una facilità di cui ella medesima sarà stupita. Venturina non ebbe nessun moto di pentimento, scrisse la lettera dopo più di un'ora.
Mio Gabri, mio amore, sarò certamente monotona, ma ti devo ripetere ora e sempre che questa separazione per me è troppo crudele. Sembra che tu la sopporti meglio di me e ciò forse è naturale. Tu che puoi tutto, trova una fine a questo tormento. Ti assicuro che le serate non sono molto gaie per Ugo. Io sono sempre triste e certamente poco divertente. Mio Gabri, sono desolata che tu stia peggio e ho il rimorso che sia per colpa mia. Sei venuto qui a pranzo, poi ancora fino a Santa Conaglia. Spero che il bagno caldo ti abbia fatto bene. Io devo fare alcune commissioni. Se tu sapessi quanto mi annoio a dover racimolare vestiti, cappelli, scarpe, calze in questa provincialissima Venezia, dove le sarte si degnano di venire a un passant per 24 ore. Verrò da te verso le 5, va bene? Ti mando un po' della tua musica, quella già passata, che si va monticchiando sul pianoforte. Arrivederci. Mi piace anche molto quando sei raffreddato. La tua piccola. Piccola cara, ecco i libri. So un collo bianco che ieri sera si inclinava nell'ombra secondo che i 3 tempi del passapiede di Claudio. Stamani non l'ho più trovato. Gabri. Grazie mio adorato, grazie dei biscottini che mi arrivano proprio per il cacao che sto prendendo ora. Anche Ugo ti è riconoscentissimo della musica che lo interessa molto. Starò sempre in casa dopo la mia visita quotidiana al medico. Penso continuamente a te e non voglio che ci siano delle persone che possano dire che tu ora non vuoi loro più bene. Ti ringrazio degli zamponi che mi vanno a meraviglia e mi fanno un piedino da silfide. Arrivederci, dolce e adorato Gabri. Mio Gabri, con tutto l'amore infinito di Nidiola, ti bacio sulla bocca lungamente, bevendoti dall'alito. Ti bacio mordendoti, Nidiola. Mi dà le vertigini come quando, Nidiola, a quando la tua piccola. Ti adoro venerdì, Nidiola. Ti bacio ovunque. Arrivederci, mio adorato, Nidiola, arrivederci. Mi piaci anche molto quando sei raffreddato, la tua piccola. Sono tutta tua, mio, tutto mio, la tua piccola, ti amo tanto, la tua piccola, ti amo, senti la mia bocca sulla tua. Mio Gabri, con tutto l'amore infinito di Nidiola, ti bacio sulla bocca lungamente, bevendoti dall'alito, Nidiola, ti bacio mordendoti, Nidiola, mi dà le vertigini come quando, Nidiola, a quando, la tua piccola, ti adoro venerdì, Nidiola, ti bacio ovunque, arrivederci, mio adorato, Nidiola, arrivederci, mi piace anche molto quando sei raffreddato, la tua piccola, sono tutta tua, mio, tutto mio, la tua piccola, ti amo tanto, la tua piccola, ti amo, la tua piccola, senti la mia bocca sulla tua, Nidiola.